La scrittura che Martina Campi ha dato alla sua opera è Stazioni del Tempo e musicale, una costruzione complessiva dove il ritmo, i silenzi, le pause hanno lo stesso valore conoscitivo delle parole. Siamo di fronte a un libro che osa confrontarsi con la natura e il mondo, interrogando negli alfabeti. La sua lingua si piega a una nuova sintassi dove abbondano le sinestesie, la dimensione eolistica, salta nei confini tra dentro e fuori per farsi percezione pura, emotiva, del verso. Anche lo spazio viene perimetrato e percorso in cerca di risposte, secondo quelle che chiama la parimetria dell'ansia, su cui una lingua preterintenzionale, fusionale, matematica, batte e ribatte in cerca di echi e assonanze. Una poesia che si offre a piccoli passi, per approssimazioni delicate, progressive. La sua modalità è quella di mettersi in gioco, accucciandosi nella tenerezza. E dal rapporto con l'altro da sé, nella sezione che chiama Memorie delle stelle, l'attenzione si sposta e si alza a comprendere l'universo e il tempo. E se anche i corpi celesti, come i mammiferi e altri animali, creano musica cosmica cantando, Martina pratica con i suoi ritmi la dimensione dell'ascolto, affidandosi a un pensiero caneggiante e fidandosi del buio, alla miracolosa, meravigliosa sensazione di far sentirsi definiti, vivendo dunque ancora l'ora prima dell'arrivo della luce.